Nell'ambito del progetto Impresa Affidabile è stata redatta una carta dei servizi nel settore delle imprese artigiane di pulizia. La carta dei servizi rappresenta uno strumento semplice e diretto per comunicare al cliente gli standard prestazionali delle imprese artigiane di pulizia. La carta presenta i principi fondamentali che le imprese artigiane di pulizia seguono nella propria attività, i servizi offerti ai clienti e gli obiettivi che le imprese hanno in programma di raggiungere per l'anno in corso. Il documento illustra i valori guida, le informazioni generali, le soluzioni ai problemi che potrebbero verificarsi nello svolgimento delle attività. La carta dei servizi si pone l'obiettivo di rendere il servizio artigianale chiaramente riconoscibile e distinguibile, valorizzare, tutelare e promuovere le peculiarità del servizio artigianale di pulizia e i comportamenti etici degli operatori. Comunicare con chiarezza al cliente gli impegni programmatici delle imprese artigiane di pulizia e gli standard di qualità socio-ambientale dei servizi offerti. Come avete migliorato la qualità del vostro servizio? Il nostro lavoro viene spesso considerato all'ultimo posto, più una fastidiosa necessità che un'attività professionale. Proprio nell'ottica di promuovere e valorizzare il settore delle pulizie e coinvolgere il committente per renderlo consapevole che anche nel nostro mestiere sono necessari professionalità, serietà, competenza, è stato predisposto un questionario da consegnare a tutta la clientela con la quale si ha un rapporto di lavoro continuativo. È un questionario molto semplice e che porta via pochi minuti. In esso il cliente deve dare un giudizio sulla qualità percepita rispetto alla pulizia di alcuni elementi come i piani di lavoro, i pavimenti, i vetri, i servizi igienici. Inoltre deve dare una valutazione sui capitolati tecnici, sul rispetto dei tempi di erogazione delle prestazioni concordate ed anche sulla professionalità degli operatori in merito a competenza, serietà, puntualità. Il questionario si conclude con un giudizio complessivo e con la richiesta di eventuali segnalazioni. Il cliente diventa in questo modo protagonista attivo del programma di miglioramento aziendale, infatti dalle sue risposte si avrà la conferma se il servizio erogato è soddisfacente o se c'è margine di miglioramento. E soprattutto le risposte negative innescheranno quelle azioni volte ad eliminare eventuali criticità e a rendere il servizio conforme alle aspettative del cliente stesso. D'altronde, se vogliamo dare un servizio di qualità, la soddisfazione del cliente è uno degli obiettivi più importanti. Il vostro è un lavoro particolarmente delicato, in quanto si svolge quasi completamente presso i locali del cliente. Come garantite la cura e la sicurezza di questi ambienti? Innanzitutto con l'individuazione di attrezzature e prodotti idonei per il lavoro che si andrà a svolgere. Poi informando l'operatore su come trattare le superfici a seconda della loro natura, anche su come comportarsi nel caso in cui dovesse arrecare danni ad oggetti presenti in questi ambienti. Naturalmente deve comunicarlo tempestivamente alla direzione della propria azienda, la quale poi lo comunicherà immediatamente al committente. Questo per assicurare trasparenza e correttezza nel processo di erogazione del servizio. Una copertura assicurativa è poi importantissima per garantire ancora di più il cliente. Quali sono gli elementi fondamentali su cui si basa il vostro servizio? Tra i capisaldi uno è sicuramente la trasparenza nei confronti del cliente, in quanto cerchiamo di offrire dei servizi chiari e ben definiti attraverso dei capitolati tecnici chiari.
Un altro capisaldo importante è la regolarità e la puntualità del servizio che facciamo presso il cliente. Infatti ci impegniamo a rispettare rigorosamente le giornate, gli orari di servizio che sono stati convenuti con il cliente. Siamo in grado anche di agire intempestivamente presso il cliente entro le 24 ore dalla chiamata per allagamenti o spargimenti di olio dalle macchine industriali e quant'altro. Ecco. Fondamentale è anche la continuità del servizio. Infatti all'inizio di ogni commessa al cliente viene comunicato qual è il team che eseguirà il servizio nei loro locali. Il team è composto da un referente tecnico e dagli operatori. Il referente tecnico è quella persona che per esperienza e competenza è in grado di organizzare in modo continuativo il servizio presso il cliente. E infatti lui garantisce il rispetto del capitolato tecnico, ha i rapporti con il cliente stesso con chiare informazioni e inoltre garantisce anche l'accesso ai locali solo alle persone autorizzate. Un servizio affidabile non può prescindere dalla presenza di personale preparato e qualificato. Il nostro personale deve possedere competenze tecniche e capacità atte ad arrivare agli obiettivi che ci pone la Carta dei Servizi. Per fare questo annualmente organizziamo dei corsi di formazione e addestramento base e specialistici per il nostro personale interno. Al giorno d'oggi l'azienda è affidabile se riesce a garantire standard etico-comportamentali sostenibili per la comunità e per le generazioni future. Noi assicuriamo comportamenti socialmente responsabili nei confronti dei nostri lavoratori, delle associazioni sindacali e della collettività, adottando contratti di lavoro conformi alle attuali legislazioni. Abbiamo adottato integralmente il contratto collettivo regionale sottoscritto dalla Confartigianato del Veneto, dalla CNA del Veneto e dalle associazioni sindacali. I nostri cedolini contengono tutti gli elementi di questo contratto collettivo regionale. Questo ci permette naturalmente di avere una maggiore competitività nei confronti del mercato, ma nello stesso tempo di garantire ai nostri lavoratori e naturalmente quindi ai nostri collaboratori una busta paga adeguata alle loro capacità. Un altro aspetto irrinunciabile è la sicurezza dei nostri lavoratori e quindi dei clienti. Contiamo molto di mandare nei nostri cantieri al lavoro personale naturalmente formato e informato per quanto riguarda la sicurezza, dotandolo dei sistemi di protezione individuale idonei e verificando l'utilizzo appropriato. Come garantite la riservatezza dei dati e delle informazioni del cliente? Lavorando prevalentemente nei locali dei nostri clienti è fondamentale la riservatezza di tutti i dati che sono all'interno degli ambienti stessi. Per questo il nostro personale, i nostri lavoratori sono istruiti a far sì che questa riservatezza sia mantenuta anche al di fuori di questi locali. Nel vostro lavoro è frequente l'utilizzo di sostanze chimiche contenute in detersivi e detergenti. Avete previsto anche interventi per la riduzione dell'impatto ambientale? Rispetto ambientale nel nostro settore, che cos'è? L'utilizzo di prodotti ecocompatibili. Cos'è ecocompatibile? L'ecocompatibile è quel prodotto che ha un minimo di impatto nell'ambiente, al rispetto dell'essere umano, rispetto degli animali, rispetto del luogo in cui l'uomo vive. Di conseguenza anche noi nel nostro settore delle imprese di pulizie abbiamo raggiunto questo livello. Questo livello si può chiamare e racchiudere in una parola sola, ecocompatibile e ecolabel. Ecolabel vuol dire un insieme di rispetto nell'essere umano, degli ambienti, dei luoghi in cui vive e della natura, impattandosi con degli sporchi un po' più aggressivi, un po' più forti, possiamo trovare delle soluzioni anche a base di acido citrico. L'acido citrico è estratto dagli agrumi e di conseguenza ci può dare una mano per togliere calcare, togliere residui di malta o quant'altro, ma senza danneggiare come altri acidi o altre sostanze che sono molto inquinanti. Poi
lo smaltimento sia dei recipienti sia dei prodotti possono essere fatti in che modo? I recipienti, per esempio, devono essere sicuramente risciacquati e buttati nella plastica o nel ferro o nell'alluminio. Invece, per quanto riguarda i prodotti inquinanti, possono essere smaltiti nei centri appositi. Informazioni e partecipazione alla rete. Le imprese che aderiscono alla nostra carta di servizi sono imprese che si avvicinano a un valore aggiunto che noi con questa carta vogliamo dare e vogliamo mettere in rete e a conoscenza di tutte le imprese che vogliono aderire a questo valore aggiunto. Perché? Perché secondo noi siamo arrivati in un punto della storia che le imprese di pulizie devono avere questo valore aggiunto, e il valore aggiunto è impresa affidabile.